Occupate! Sì, lo so, Matilde, sono io Matilde, tu in tutta sincerità Tu vuoi ancora bene a Peppino? Chi? Se Peppino morirebbe, ti dispiacesse Se Peppino morirebbe e tuo fratello andava in galera Eh? Matilde Come devo intempiare questo tuo silenzio? Chi tace acconsente? L'asperitoso fai, Antonio? Che cazzo di cattivo gusto, Antonio, sono E poi, perché Peppino dovrebbe morire? Sì, ma... Eccomi! Che faccio? Agnese, Agnese Ti dispiacesse se Peppino morirebbe e tuo fratello andrebbe in galera?